La lettera fatta a mano, unicamente apposta per te, Ede, la mia mammona d'oro, a cui voglio un bene da morire. Eccola la mia mammona! Eccola la mia mammona! E' una collana con tante parole di paura. Ma grazie di che cosa? Di tutto. Ede, dove sei? Dove sei? Bella, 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 bella. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì.